Cosa stai combinando? Sono una squala in piscina Più che altro sembra che stai abbagliando Quindi non stai interpretando benissimo Non so fare il verso di uno squalo Questo squalo, e non ne fa versi Dovresti sbranare qualcosa, scusami Fino a finire che ti mangio E ragazzi, come va? Io sono Fereniki E io sono Stef, e che si chiama Gmod? E siamo qui con un nuovissimo episodio del Guess Oh, questa volta ambientato in un bellissimo e fantastico resort La mappa più bella di sempre Allora, abbiamo aggiunto qualche skin Abbiamo messo Deadpool Abbiamo messo gli squali Perché a Fereniki piacciono tanto, tanto, tanto Abbiamo messo Evie E un po' di personaggi dell'FBI Che magari durante l'episodio indagheranno E cercheranno di capire cosa sta succedendo In un resort del genere Perché, sì, c'è qualcosa di davvero strano C'è qualcosa che non quadra qui dentro Allora, c'è gente che medita ovunque Ci sono persone che spaccano vetri Cioè, guardate qua Guardate qua Fuori dalla mappa Si stanno mettendo, si siedono Questi NPC sono davvero totalmente pazzi Io ve lo dico Non c'è altro da dire Adesso, Fereniki l'ho vista appena passare Io mi nascondo un pochettino Non è vero che mi hai vista appena passare Mi stai già trollando No, no, non ti sto trollando Mi stai già trollando Non ti sto trollando Allora, allora, allora Sì Ma quando ho spaccato vetri Anche Deadpool l'abbiamo nominato? Forse no Comunque abbiamo aggiunto anche Deadpool Perché ce l'avete chiesto in tantissimi E qui ne abbiamo messo anche Deadpool Fere Non sono quello delle FI Fere Fere Vieni qua No, che cosa Dai, ti stavo risparmiando E mi usi le armi Che cosa ho usato? Non ne ho idea Mi ha usato qualcosa Mi ha fatto un raggio strano Mi ha fatto malissimo Per so metà vita Fere Dove sei? Mi stavi guardando troppo strano Quindi ho detto Sei cambiato Non sei più questo, vero? E infatti C'è lo squalo bianco Boh, boh, fere, boh, boh Chissà dove sono ormai Sei morta perché ti avevo indebolito Con la mia arma letale Sì, mi ha tolto tantissima vita Non è giusto Ma che bello questo posto Guardate il mare Ci sono gli uccellini che volano Gli sdrai dove sedersi e prendere il sole La piscina Ferinichi da trovare e ammazzare Un sacco di bellissime cose Quella non è una bella cosa È proprio la cosa più divertente di questo resort No, mi piace Ti sei sistemata? Sì, sì, sono a posto Di sicuro non sei quest'ivì che sei incastrata Nel pavimento Potrei Dovresti provare Sai com'è? Potrei imbrogliarti Non ne sparerò mai Poi sai che ivì io lo adoro Quindi sicuramente mettere la sua skin Non ci casco Non ci casco Allora, so per certo una cosa Che questi NPC non vanno nella piscina Quindi se c'è qualcuno che nuota Va sparata vita No, quello è un peccato Perché io speravo si buttassero a nuotare Invece evidentemente tra le loro abilità Non c'è il nuoto Quindi non ci riescono C'è qualcuno che è seduto da troppo tempo Nel nostro posto? Perché secondo me si ferma Qua nella zona piscina Con una skin Quindi Devo cercare di capire E appena l'ho detto Questo silente È iniziato a muoversi Ho perso 10 di vita Eh, forse sono quelle Le coincidenze con gli NPC Le coincidenze Stiamo partendo male Fere dimmi chi sei, su Dai No, non posso Basta, non perdiamo tempo Allora, si Deadpool per forza Sì Quello vicino a te Sì, quello che mi ha tolto 10 di vita Giusto? Esatto, esatto Quello Continua Proprio lui Continua È un bug Ma fidati che sono io Allora, questo Joker infatti l'ha incastrato No Fere Spacco i vetri Perché stai spaccando i vetri? Perché è troppo divertente Allora Sei nella zona piscina, quindi? Sì, sì Ok Credo di sapere chi sei Chi? Questo qua che si sta allontanando da me Girate un attimo Sì, sono quello Vai Sì, sì Questo Sì, questo Guarda Guarda Vedi che sospetto Io adesso sparo E non perderò vita Spero Hai le allucinazioni oggi Il troppo sole Ti sta dando la testa Mi dispiace Che stai combinando Sei morto Ok, poi Ogni volta azzecchi la mia skin Ma non azzecchi me È quello Io ho preso e mi sono seduta a bordo piscina Ero ferma tutto il tempo là Ero indecisa tra quello lì E quest'altro Però ho detto Dai, non resterà ferma seduta Si starà muovendo un pochino Quindi ho visto quello che camminava un pochino Sì, un pochino no No, ero seduta tutto il tempo a far finta di nulla Mentre tu inseguiti quell'altro Ti odio Guarda, ti dico che sono nella zona piscina È l'unico indizio di oggi Quindi fuori, non sei all'interno Esattamente, esattamente Quindi puoi tranquillamente cercarmi E vedere un pochettino se mi trovi Allora, famici pensare Famici pensare Perché non sono molti quelli sopra Cioè, nella zona piscina Lo so E siccome hai detto che è bella questa skin Ok Quindi suppongo che sia una skin molto bella Esatto Ma non so quale Esatto Perché è gusto Potrebbe essere Potrebbe essere No, sei sopra quel capanno Io me lo sento Mi avete incastrato Levatevi Quindi mi vedi Stai ridendo Quindi mi vedi Dici che sto meditando lì sopra il capanno No, sei Henry Sto prendendo il sole Niente Forza Di nuovo, non c'è nessuno 3 minuti e 40 Disgraziato Dai, dove sei? È molto divertente Dove sei? No, non sei nella zona piscina Mi sto divertendo davvero tanto Sei questo Alleluia Ce l'hai fatta Ma ti sei nascosto lì Dai, non ti vedevo Lo so che non mi vedevi Mi sei passata di fronte Non so quante volte Ho notato un po' troppo di rosso Quindi ho detto No, non possono essere soli fiori Guardo bene Mi sei passata davanti 3-4 volte Era bellissimo Cioè, era bellissimo Non ti ho visto in nessun modo Ha funzionato troppo bene Cioè, rimani super mimetizzato Sei un disgraziato E per il più Hai visto la mossa che ho fatto? Ti ha stordito? Perché eri stordita? Non te ne sei accorta? Ah, ok No, non me ne sono accorta Non ho visto nessun effetto E allora pensavi di avermi ucciso? Sì È vero che non è finito il round Dove sei finito? Dai, ti prego Mi sono rinascosto Parlando non mi sono resa conto Vabbè Guarda, ti dico Sono rimasto quella skin Però mi sono nascosto Mi distraendo Ma che distraendo? Mi sta ingannando Cioè, scusami Mi sono messo a correre Secondo te ero morto Ma dove? Perché praticamente Quando tu mi hai fatto la mossa Ok Mi ha fatto uno scatto Ah, quindi pensavi Quindi ho pensato Fosse la fine del round Sai che certe mosse Ti fanno scattare il pc Quindi come ha scattato Io non ti ho più visto Non ti ho visto neanche scappare Capite? Io ti ho appena visto invece Dai, dove sei adesso? Sotto in piscina Di nuovo sotto in piscina Non ci sono mai andato Quindi io direi di nuovo Non ci sono mai stato lì Oh, ciao bella Guarda dove ero Guarda il mio schermo Ero qua in quest'angolino Ma dov'è? Ah, lì dietro Davanti all'isdrai Quindi tu eri lì nell'isdrai A guardare Cioè, ci si può mettere anche lì Mamma mia Piene di cose Piene di cose Trollata malissimo Io odio Mi dovevo vendicare Dallo scorso round Scusami Scusami, eh Scusami, signora Lei, lei Ha per caso visto Univi No, mi spiace Sto cercando univi Perché ha fatto Una cosa molto brutta Mi può dare una mano a giocarla Questa può aver fatto univi Carinissimo Sta facendo finta di essere univi Ma in realtà è Steph Del team rocket Che lo vuole uccidere Lo so già Sta facendo finta di essere univi Ma è Steph Capisce? Quindi bisogna smascorrarlo Venga con me E lo spari Quando glielo dico Andiamo, andiamo Venga, venga Sì, sì, sì Venga, mi segua Ti ha con gli occhia ben aperti Perché Ivi si è nascosta da qualche parte E potrebbe essere molto pericoloso Ma è sicuro che è venuto a questo party in piscina? Sì, sì, sì Cioè, è sicuro che partecipa? A Ivi piacciono molto i party in piscina Non ne sono sicura Una dell'intelligence mi ha detto che è qua Quindi, quindi Sui figli di me Ok Non sono molto sicura di questo Soprattutto perché non ne vedo Cioè, nel caso ci sia Per favore Mettizzato davvero bene Scusi Ivi, è qua dietro Oio Cos'è successo? Cioè, come hai fatto a auto-ucciderti? Perché in realtà ne mi sono ucciso Eccomi Mi metto qua a parlare col mio coetaneo Che almeno lui mi apprezza Scusi, Deadpool Ma si sposta, per favore Non è uno squalo lei Cosa parlano due squali? Voglio sentire Dei pesci che hanno mangiato a pranzo Ok, che pesce avete mangiato a pranzo? In questo caso Nulla Perché la piscina non ha pesci Giustamente Una piscina Per quello abbiamo sta faccia Siamo un po' tristi Un po' tristi perché non avete i pesci Il mio amico mi ha appena detto Che lui ha provato ad aggiornare Joker vuole partecipare alla conversazione Sì, perché pensa di essere uno squalo Un po' fuori di testa Ah, ok, ecco E ti dicevo che il mio amico ha detto Che ha provato ad aggiornare quella palla Però Ha detto che non ha sentito il feeling rispetto ai pesci Ah, ecco sì Beh, giustamente È una palla di plastica Scappo, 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 scappo Dove sei? Sei uno di questi due? Aia Ti stardisco No, ora ne ho viste le stelline Accidenti Dove? Perché hai sempre i poteri fighissimi? Ma che porterai? Perché sono brava a sfruttarli, cara Ti do un indizio? Sì Ti do un altro indizio? Sì Non so, non so so recente Ecco qua Però ti stai muovendo adesso Sì, esattamente Lo sapevo Sì, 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 sì Sei stata molto brava A capire che mi stavo muovendo Dannazione! Eh, che cavolo Non stavo prendendo danno Ero due ore Che poi ti frega Super Mario Ha cercato di non reagire Non capisci se sto prendendo danno E infatti stavo per lasciar perdere Ma avresti dovuto continuare a parlare Perché stando zitto Mi hai dato la conferma Che tu Se avessi continuato a parlare Avrei pensato un bug Come sempre Devo migliorare Ho trovato Livy Davvero? Guarda, sta passeggiando in piscina Aspetta, aspetta Arrivo, arrivo, arrivo Ti vedo, ti vedo Vengo io da te Sì, sì Cosa volevi fare con Livy? Eh, va ucciso E lo sai che Livy Ha un'abilità bellissima? Ahà Questa Non ha funzionato Fere Che abilità? Che tristezza Fere Vado a piaggere Fere, a che abilità scusami? Mi è uscito in piscina Fere, di che abilità parlavi? Ha riuscito un Eivis E' terribile Ciao Fere C'è una delle FBI Che mi sta cercando Mi potresti dare una mano? Mentre stai parlando Muove la testa di così Fere Fere è arrivato Quello delle FBI Ti prego aiutami Sparalo Fere Sparalo fortissimo Andato via Ancora di più Fino a quando hanno schiatto Così vinco Fere Fere ti prego Mi vuole far male Sì l'ho mandato via Non ti preoccupare E' andato via Ti devi fidare di me Perché scorre Mi corri e mi faccia Sono bellino E' troppo bellino Devi fidarti Quindi se ti dico Di uccidere uno delle FBI Tu la devi uccidere Se adesso clicco Tasto destro E diventa tutto Rallentatore Mi devi lasciar scappare Va bene? Basta Ti ho visto E lei la gente Ci ha messo un e mezzo Non ci credo Ma come è possibile Sare così sfigati Nella vita Dico io Si è messo in mezzo L'altra gente Che mi ha lasciato A dieci di vite E tu hai avuto Il tempo di cambiare Però sei tornato Ivi Io lo so che sei tornato E quale? Questa attaccata a me Ma non ti andrei mai Attaccata Ma hai visto il volo Che ha fatto morendo Io ti ho visto Solo accasciarti a terra Ha fatto il volo Strano Siamo sempre così seri Quando facciamo G-Bot Che bello Che bello Questo gioco Mamma mia Cioè Ivi non fa Io te lo devo far vedere Adesso mi metto un attimo in Ivi E ti faccio vedere Quando tu parli E lui muove la testa Cioè E' una cosa indescrivibile Indescrivibile Aspetta che ho dieci secondi di buio Poi me lo fai vedere Fare che stai facendo? Il giocoliere Guarda Guarda Aspetta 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 Ok Ok Riesco a starci sopra E la palla cammina Guarda Ma sei sicura? Sì aspetta Perché per ora non ci stai riuscendo minimamente Guarda Guarda Ma per ora non ci stai riuscendo Sì ce la faccio Fere Ma stai bene Guarda Hai visto Ce l'ho fatta Fere Stai bene Che ci fai qui? Di certo non mi puoi sparare Perché sono troppo bellino E muovo la testa Hai ragione Non posso proprio Sì che non è troppo bellino Quando muove la testa Dai io direi che ci possiamo fermare così Sta provando a cambiarci mappa Ma ci rimetterà la stessa Come fa sempre Gmod Perché è un po' pazzo Speriamo che questo video vi sia piaciuto Nei commenti Consigliateci altre skin da aggiungere Abbiamo letto che alcuni ci hanno chiesto Lo speciale Ad awards Con solo personaggi di Harry Potter Lo faremo di sicuro Non vi sappiamo dire Se è il prossimo O il prossimo ancora Sì esatto Magari sondaggino Per chiedervi se volete Quello come prossimo episodio Vediamo un pochettino Come prossimo Gessu Non come prossimo episodio di Gmod In ogni caso è una cosa Che vi promettiamo Che faremo Sarà davvero fantastico Voi nei commenti Consigliateci delle skin Che vorreste vedere Pensate Personaggi di cartoni animati Supereroi Persone reali C'è di tutto C'è Babbo Natale Vi viene in mente Babbo Natale Tutto quello che volete Si può mettere E noi lo sfrutteremo Per fare vocine stupide E per fare le persone Poco serie Come sempre Come sempre Bene che ci riesce Così si ci piace Lasciateci un like E se la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerarli Da di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 Ciao